So Ciro, è capo sto timido! L'Urso Ciro tiene a Napoli e fa un tempo esagerato! I serve sono di posizione del Napoli! Napoli, tu sei ho prima amore! Mi premi la zampa, la pancia è il muso e lui parla! Io odio la Juventus! Ciro e la palla! Dice ben 30 frasi! Come pubblico ministero ovviamente sono anti-juventino, cioè... Napoli, alè, alè! Ciro, Napoli e giochi preziosi!